Adesso che arriva la stagione delle arance, sai quanto mi spaccherò di spremute? Una al giorno, vitamine take-in con anche limoni. Combo perfetta. No, è finito il tofu. Come farò adesso? Serve un barattolo della nostra famosa stevia. Non usate la stevia, non sapete cosa vi state perdendo, giusto per dire. Quanto? Out. Anche qua per la quinoa, stessa cosa. Non sapete cosa vi perdete. E dato che siamo nel reparto legumi e cereali, il couscous. Ho assaggiato per la prima volta quello alla pesca. Stra buono. Dato che a volte ci dobbiamo anche viziare, un bel budino proteico ce lo prendiamo, In realtà anche questo non è male. Il gelato al matcha mi è piaciuto tanto, per le proteine soprattutto. Ne voglio fare un altro però con gli Oreo, per avere quel dessert proteico. Fatti di soia!